Sciara da completare la batteria dei portieri dopo gli arrivi di Martellone e Lonoce. Detto, fatto, con l'innesto di Salvatore Carotenuto. Il Bitonto ha ingaggiato anche il giovane estremo difensore campano classe 2003, reduce dell'esperienza con la primavera del Venezia. Ora la rossa, che la società del presidente Francesco Rossiello ha messo a disposizione del neotecnico Claudio De Luca, può considerarsi completa in tutti i reparti. Abbiamo iniziato con un buon tempismo quest'anno, ci stiamo preparando bene, abbiamo fatto un ottimo ritiro con la rosa quasi al completo, si può dire, e il mister sta lavorando bene, tutto lo staff sta lavorando bene, e questo per noi è molto importante, partire bene, creare il gruppo e dare la possibilità a tutti di inserirsi con i tempi giusti era molto importante quest'anno. Difesa collaudata, centrocampo di qualità e sostanza ed attacco atomico, a cui presto potrebbe aggiungersi anche Giuseppe Genchi, condizionato nella passata stagione da un infortunio. Genchi si sta allenando bene, è quasi al 100%. Ho parlato con lui qualche giorno fa e mi disse che per l'inizio del campionato era pienamente aggregato alla squadra, quindi penso che dai primi di ottobre potrebbe, diciamo, essere a completa disposizione del mister. Il Bitonto non ha alcuna intenzione di giocare a nascondino, punta all'approdo tra i professionisti, lotterà con Cerignola e Lavello per il massimo obiettivo. La volontà è inutile nasconderla, è quello di riprenderci quello che avevamo già conquistato. E l'obiettivo è quello, la volontà del presidente è quello, e tutti sanno che sono stati chiamati a Bitonto per quello, quindi non ci dobbiamo nascondere, ma questo non vuol dire che siamo, diciamo, presuntuosi, nel senso che comunque sappiamo benissimo che la strada è ardua, le difficoltà saranno tante durante la stagione, le concorrenti che hanno la nostra stessa ambizione sono tante, voi avete nominato qualcuno, però sicuramente ci sono anche altre che hanno fatto hanno allestito una buona rosa e ci vorrà anche un pizzico di fortuna.